Ciao ragazzi, in questo nuovo video da Tena Tech Corner siamo qui sempre in compagnia di Matteo. Matteo, guarda che moto ti ho portato. Questa qua è una moto adatta a te, però anche questa oggi non vuole sapere di partire. Non parte. Non gira neanche il motorino d'avviamento. Dai, iniziamo a smontare la sella che guardiamo subito. Batteria collegata, il meno è collegato, il più è collegato, sai a volte con le vibrazioni del cross si mollano, ma sono collegati, si mette tutto collegato ma non va. Guardiamo la tensione. Ovviamente tester 12 volt continua, meno con il nero e più con il Rosso. Ce n'è di batteria, 13 e 20. E cosa potrebbe essere? Potrebbe essere relè. Eh sì, bravo. Allora siamo nel posto giusto. Dici? Siamo qui in Atena con i nuovi relè pronti per questa moto. Eccolo qui, tutto per te. Bene, compatibile con il relè di serie, immagino. Smontiamo il relè di serie, montiamo questo E il gioco è e via. fatto. Vai, iniziamo. Questo relè è pensato proprio per l'off-road. Resiste a vibrazioni e sporco senza fare una piega. I contatti sono fatti bene e l'avviamento rimane sempre pronto. È il tipo di pezzo che monti e sai che non ti lascia a piedi. Tirato tutto? Proviamo? Vai Matteo, prova tu. Provo io? Vai. Gira, però vedo che fa un po' fatica a partire. Anzi, non parte proprio, gira però. Adesso Matteo cosa facciamo? Allora, prima cosa, dopo che abbiamo inserito il relè, che quindi l'impianto si attiva, sentiamo se la pompa della benzina funziona. Gli diamo un colpetto. Non la sento fischiare. No. No. Quindi potrebbe essere o il fusibile della pompa della benzina o il piccolo relè della pompa della benzina. Andiamo a vedere. Eccolo lì, guardalo. Guardalo. Sì, è saltato questo. Ma come può essere che è saltato? A volte quando magari si usa un jump starter non troppo buono o la batteria è troppo bassa oppure succede che l'hai lavata con l'idropulitrice e quindi ci va un po' di acqua dentro, a volte saltano entrambi. Però gli cambiamo il fusibile e proviamo. Ci siamo? Proviamo? Allora intanto vediamo. E la sentiamo girare adesso la pompa. C'è. Vediamo un altro colpetto che si carica bene l'iniezione. Sta già partendo. 10 minuti, prodotti giusti, posto giusto, ce l'abbiamo fatta. Grande. Ma quindi Matteo i problemi su queste moto sono solo questi? No, non dico che sono solo questi. Su queste moto qua, solitamente come abbiamo visto, sono andato colpo sicuro e dal relè di avviamento, un fusibilino l'abbiamo sistemata. C'è da dire che a volte hanno anche problemi di batterie perché sappiamo che le batterie sono piccolissime, ma anche qua siamo salvi. Siamo salvi perché comunque con un caricabatterie degno di nota della Gap la lasciamo sempre in mantenimento, che ha un ottimo funzionamento, l'abbiamo sempre la batteria carica e con questo non possiamo avere nessun tipo di problema.